Avevo pensato di fabbricarmi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Pinocchio, dai, di qualcosa. Babbo! Veniatevi! Mi è nato un figlio! Così, da un giorno all'altro? Un giorno all'altro! Da un minuto all'altro! Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni, già puoi camminare da... Pinocchio! Un burattino come noi. Tu chi sei? Pinocchio. Ah, sì! Lo seminiamo. Nasce una piantina. Sì, stracolma di zecchini. Sono stato derubato! Ma che è che non è in prigione? Non è in prigione! Che sta succedendo, Arnaso? Però... ... No, no, no! perché sei grande è un segreto io non voglio essere un burattino voglio diventare un bambino come tutti gli altri